Poeta in sardo, poeta che a Samanta che nella Regine si cita pure a subvento e tolunai con il gusto, che sul sardo è questa lingua del latti, questa lingua nostra e fa parte di delle Regine nostre, e che non si gusta sul rischio di questa società di nostra, ma non meno. Io mi occupo di questa improvvisata campitanese in particolare, questa improvvisata campitanese può essere dei possibili scelti con un'ina, che è la lingua sarda, il suo sardo campitanese, ecco voi che hanno preservato questa lingua, hanno preservato questa cantata campitanese. Tutto questo dopo dei sacattai in un libro che si inseriva da improvvisata in sarda grammatica, imprentato da Salfa Editrice.